Io inizio il video, vai! Dai Jack! Voglio complicare la vita! Dai Jack, adesso è bassa, è da Pivelli adesso! Ti metto su Youtube? E' il benzina, il benzina! Che la fai? Oh vieni qua! Vai Jack! Occhio! Ti metto su Youtube? Cazzo che bastardi! Ti fallo! No, sei un vero culo! Vai Tosi! Oh cazzo! Ah ok! Carnevale 2009, Villa Cortese! Questa è la gente che ha assistito, vi denuncio!